Il sole che aiuta tantissimo in questa diretta, sembrano tutti benedetti dal Signore. Bello! Salutiamo l'unico spettatore. Siamo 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 l'unico spettatore. Siamo. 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 . Siamo. . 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 P. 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 Grazie! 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 Calma, calma! Chiara ti fa più per i Dracarys che per il padre ormai! Chiara con la testa? Chiara! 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 Istana un lato per invasione. Chiara! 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 Bello! Bravo Ivo! Chiara! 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 Bravo! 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 todavía Kipura! Oh bella Grazie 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 Incomprensioni Grazie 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 Destro incrociare Si è ortato Si è ortato Un sacco di invasioni in questo primo tempo vedremo qualche espulso prima della fine della partita Grazie Metto un po' di pausa li appoggio da qualche parte lontano da bocche indiscrete Grazie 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 a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Vandali. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. grande. Grazie a tutti. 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 e a tutti. e a tutti. a tutti. e a tutti. e a tutti. e a tutti. a tutti. e a tutti. e a tutti. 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 bello. a tutti. Eccola. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. bravi. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. vi ricordiamo. a tutti. ready? a tutti. a tutti. a tutti.